Accendosi dal suo palazzo, il demiurgo vide una bambina giocare, correndo sull'erba, con il suo cane, e sorrise approvando. Vide un uomo urlare con la faccia contratta. Approvò anche lui, forse pensando che la gioia e la crudeltà sono necessarie entrambe. Si perse poi a guardare i meravigliosi giardini che aveva creato per il sublime piacere dei suoi occhi, per l'incanto della sua mente. Alberi giganteschi, viluppi di piante carnose, quei fiori nati dalla terra scura che catturavano tutto il colore del cielo. L'una cosa richiamava e ricordava l'altra, le ciglia della bambina, quelle dei cerbiatti in fuga, nascosti nel fitto ventre della selva. I corpi lisci degli alberi, quelli degli uomini che sorreggevano sulle spalle i pesi più inverosimili, scalando come dannati all'inferno enormi montagne nere. La lucentezza di un fiore poteva ricordare l'occhio limpido di un animale, l'interiore di un cinghiale sventrato e i colori di un tramonto, e tutto ricordava lui, la sua pelle, il suo sguardo, il suo sospiro. Appena allontanava gli occhi da quella meraviglia di cui era così fiero, l'azzurro si infittiva, sentiva freddo, l'aria mancava. Era un attimo, poi si ritrovava innanzi a sé quelle sfere azzurrine e rossastre. Bastava che si ricordasse di dare ogni tanto un piccolo tocco ed esse rotolavano perenni, incoscienti, come sospese. Anche loro sono io, pensò. Eppure il pensiero lo rattristava ogni volta, non le capiva, non capiva il perché della sua presenza. Ed ecco che vide accanto a sé la divina consorte, ergersi in tutta la sua maestosa figura. Barcollando, aveva afferrato una sorta di gigantesca lamiera e la scuoteva con tutta la sua forza, producendo un rumore inimmaginabile che animava le sfere e la creazione tutta. Scoppiò in un sorriso di riconoscenza. Ecco cos'è che scordava ogni volta. Ecco cos'è che non sapeva. Parole della Dea delle Stelle. Io che sono la bellezza della terra verdeggiante, la candida luna tra le stelle e i misteri delle acque, chiamo le vostre anime perché si levino e vengano a me. Poiché io sono l'anima della natura stessa, colei che ha creato tutto l'universo. Da me provengono tutte le cose e a me dovete tutti ritornare. Fate sì che mi veneri un cuore pieno di gioia, perché ricordate, tutti gli atti d'amore e di piacere sono miei rituali. Che dentro di voi regni la bellezza e la forza, il potere e la compassione, l'onore, l'umiltà, la gioia e la reverenza. E voi che cercate di conoscermi, sappiate che la vostra ricerca e il vostro struggimento saranno vani se non conoscerete il mistero. Perché se non trovate dentro di voi ciò che cercate, non lo troverete in nessun altro luogo. Perché ricordate, sono stata con voi fin dal principio e sono ciò che si ottiene alla fine del desiderio.